Mi chiamo Jack. Jack, come Russell. Jack Russell. Pelo corto, sguardo fiero, coda dritta. Faccia da cane. Nel mio piccolo sono come lui, come Jack, quello famoso. Jack Russell. L'ho capito presto. Ai primi calci in culo che ho preso, ho capito che se la mia era una faccia da cane e il mio un culo da calci, poco altro mi restava da fare. Per salvarmi, dovevo farmi venire una faccia da culo. Mi sono allenato allo specchio. Lo specchio era in alto e io ero già piccolo da piccolo. Allora mettevo uno sgabello sotto ai miei piedi. Salivo, mi guardavo allo specchio. Provavo le facce, gli occhi, il naso, fino a trasformare la mia faccia da cane in faccia da culo. Poi è toccato al mio culo da calci diventare simile alla mia faccia da cane. E così ho capito che un equilibrio è sempre possibile. Sapete, pensavo a questa faccenda dell'equilibrio con una certa frequenza, anche mentre cadevo dallo sgabello. Sono passati molti anni, ma io ero già piccolo allora. Cadevo facendo un gran casino, ma intanto ad ogni nuovo tentativo migliorava la mia faccia e anche il mio equilibrio. E io iniziavo a farmi un'idea di come avrei affrontato la mia vita. Di lato. Il lato è il mio lato preferito. C'è chi la vita la prende di petto, chi se la sente arrivare da dietro e quando se ne accorge a volte è già troppo tardi. Io la prendo di lato. Mi metto di profilo e punto. A volte mi curvo un po', un lieve giramento di testa e allora riesco anche ad avere il controllo di ciò che succede oltre al mio dietro. E questo spesso mi ha salvato, perché il lato è debole. Il lato è il vero lato debole delle cose. Io sono cresciuto piuttosto piccolo, ma mi porto dentro la carogna, non posso farne a meno. Allora attacco, quando sento che ora anche roba grossa, roba pericolosa. Basta trovare il lato debole e si può attaccare tutto e attaccarsi a tutto. A volte mi attacca una speranza. Lo ammetto, sì, mi attacco a un desiderio, a un sogno. Sempre di lato però, mai di punta. Mi affianco ad un sogno, lo guardo per un po' senza farmi notare. Poi mi attacco al suo lato debole e mi faccio portare in giro così, come un parassita, come un passeggero senza biglietto, con la mia faccia da culo a farmi da scudo. Prendiamo quota e voliamo sulle cose. Ma io non perdo mai di vista la situazione. Sono furbo, eh? E quando vedo che il sogno inizia a scendere di livello, beh, io che me frega. Mollo la presa e me ne vado per la mia strada. Con l'aria indifferente, come se non mi fosse successo niente di importante. Però dentro urlo. Urlo e abbaio. E canto alla luna, maledico il sole, e corro nei prati, a volte pesto una merda. Ma questo mi capita solo quando vado dritto per la mia strada, anziché guardare di lato. Il mondo mi sta sulle palle. Mi sta antipatico, sì, e io sto antipatico a lui. Ci sopportiamo a fatica. Ma io di lui posso fare anche a meno. Lui no. Mi viene a cercare. È il mondo che provoca. Non sono io che comincio. Guarda. Certe facce da gradassi. Grossi cani pieni di presunzione. Camminano a testa alta, come se la strada non fosse a far loro. Mi guardano con aria di superiorità. Se distinguessero il mio culo dalla mia faccia, mi darebbero volentieri un calcio. Ma quando uno dà un calcio, ha piacere di sapere dove lo dà. Io invece no. Li confondo.
E loro, per difendersi, mi guardano con quell'aria di superiorità. È lì che mi si arriccia il pelo. Mi fanno venire voglia di incazzarmi. Mi sento il sangue che gira al contrario. Dalla faccia al culo e dal culo alla faccia. Frush, frush, va come un fiume, sempre più veloce. Diventa un cilindro di incazzatura. È dentro di me un pistone che batte. Pum, pum, pum! Un altro allungherebbe il passo. Io non so cosa allungare. Riesco ad allungare la lingua, se ho caldo. La faccio penzolare che striscia per terra, con la schiuma di fianco. A volte allungo le mani. E la affondo in certe cose morbide che mi fermano il cuore. Posso allungare lo sguardo. Allungo la mia ombra correndo verso il sole. Allungo le ore, rimanendo coricato sul divano. E mi si allunga la fame quando viene sera. Ma il passo è corto. Posso solo farlo più veloce, allungare non si allunga, ci ho provato e riprovato, ma niente da fare. Però riesco a fare passi veloci come l'ancette di un orologio, brevi e veloci. Sono inarrestabili, come il tempo. Mi affianco e lo guardo di traverso. Dai, fatti sotto, faccia da cane, faccia da Rottweiler, faccia da giacca e cravatta, fatti sotto che non mi fai paura. Non sono cattivo. Non penso proprio di essere cattivo. La cattiveria... Sì, la cattiveria è una questione di debolezza. Mi sono montato la testa quando ho conosciuto Vanilla. Un nome da farsi venire la schiuma alla bocca al solo pensarci. Le ho detto il mio nome con aria da bullo, le ho detto quel Jack. Come fosse qualcosa di grosso, come Jack Russell, quello famoso. Lei mi ha mostrato il collo bianco con un gesto grazioso. Sapete, chi ti mostra il collo è già pronto alla resa. E io mi sono gonfiato come un pavone. Jack Russell, Jack Russell, questo è il mio nome. Annuso nell'aria e riconosco l'amore. Ti guardo negli occhi e mi sento volare. Jack Russell, Jack Russell. Facciamo l'amore. Vanilla guardava davanti al suo naso, io di fianco le davo il mio lato migliore. Ho una macchia sul muso che copre il mio occhio, una macchia che lavo dalla coscienza ogni mattina, col pane e col latte. Ho fatto l'amore con ogni pretesto, ma con Vanilla l'ho fatto solo per il gusto di farlo, per la voglia di sentirmi un cane migliore, per il bisogno di avere un sogno più grande. Vanilla, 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 per te ho quasi perso la faccia da cane. Ti ho presa in un giorno di sole. Ti ho persa perché avevi un padrone. Una faccia di cane con giacca e cravatta. È bastato un suo fischio per farti scappare. Mi hai riso sul muso e hai consumato il tuo amore. E io ti ho annusata più a lungo di un osso polposo. È vita da cane quella che voglio. È odore di strada che chiama il mio nome. Jack Russell. Che razza di cane. Cane che sono. Poi dicono che siamo cani bizzarri, allegri, da tana, da corsa. Ma che tana e che corsa? Jack Russell è un cane che è meglio avere davanti, di dietro, di sotto o di sopra. Non mettere mai un Jack Russell al tuo fianco.